Cambiamo tipologia. Ponte numero 2, De Pascali Cecere. Ponte De Pascali e Cecere, laurea magistrale, questa è l'opera vostra, giusto? Stanno già anche competendo, l'avete visto? Dopo la Spaghetti Brisket Competition ci sarà la Suor Conegonda di Pasta Competition. Ne ho trovato una nel mio ufficio e qui ne abbiamo già un'altra. E quindi faremo la gara delle Suor Conegonda di Pasta prossimamente. Magnifico. Foto ricordo qui. Ok? Ci siamo? Molto bene, grazie. Ponte classico. No, struttura proprio direi abbastanza convenzionale, si può ritrovare in strutture reali, ben fatto. La sezione triangolare è una furbata per dare rigidezza fuori dal proprio piano al corrente compresso, in pratica, no? Reticolare classica, qualche piccola diagonale sotto, che male non fa, e comunque intelligentemente con un profilo sottile, perché meglio che ci sia piuttosto che non ci sia, però non sprechiamo troppo peso, e quindi direi un ponte fatto bene. Anche di questo non mi aspetto instabilità o cose strane, mi aspetto una rottura a trazione o un distacco di qualche nodo. Questo dovrebbe essere il comportamento che esce. Vediamo un po' di agganciarlo. Qua. Questo è il ponte più leggero, se la può. Ah, è il nostro ponte più leggero, sì. Sapete che non vince il ponte più resistente, ma vince il ponte che resiste di più in rapporto al peso. Allora, azzeriamo, andiamo a vedere come si comporta. Siamo a 2, 4, 6, sta caricando poco, 6 e 6, 6 e 5, 6 e 4, ha già ceduto. Ha ceduto, peccato, eccolo qua, ha ceduto quasi subito per distacco di un corrente teso, ed effettivamente a ben guardare, me ne rendo conto adesso, anche questo si è staccato. Le giunzioni avrebbero meritato un po' più di colla, perché effettivamente se ci fosse stata un po' più di cura nella realizzazione delle giunzioni si sarebbe comportato molto meglio. Ha ceduto per distacco del corrente compresso. A questo punto guardate dall'alto, vedete che il corrente superiore a questo punto ha cominciato ad andare a destra e a sinistra, no? Perché per colpa delle forze di compressione, siccome il punto di arrivo dei triangoli non è più un punto fisso, a questo punto se ne va fuori dal piano il corrente compresso. Peccato, perché se questi giunti fossero stati saldati per bene, e fra l'altro era un ponte che non aveva problemi di peso e quindi potevano mettere un netto di colla sparsa a destra e a manca, avrebbe spuntato delle prestazioni sicuramente superiori. Peccato. Vabbè, complimenti comunque ai nostri produttori, e anzi per loro l'obbligo di partecipare l'anno prossimo incollando un po' meglio a questo punto. Ok, e a posto anche con questo. Grazie.